Padri senatori, lo sapete tutti che Catone è il difensore degli costumi antichi, ma state attenti, perché Catone esagera, vede sempre il male dappertutto. Vi ricordate quando i legionari tornarono dalla Grecia? Erano partiti zozzi, luridi, con certe barbe, che manco li caproni, vinsero, tornarono e tutta Roma si incantò a guardarli, belli, puliti, con le ganasse vellutate. E questo perché? Perché li lubi di Roma avevano imparato dai civilissimi greci a usare il rasore. Che te fa allora Catone? Son pa in piedi sui rosti e gli esprilla froci, siete diventati tutti froci. E insisto, chi se fa la barba non è uomo. Ecco, eccolo, questo è Catone, il censore smoderato che adesso insinua che è scipione, è ladro.